Bella a tutti da Porcamods, eccoci qua in questo nuovo parkourito, questo parkour è stato creato da Kim Vonzito Ed è un DLC parkour, quindi ci avremmo tutti i veicoli del nuovo DLC Però non ho letto veicoli cari, c'è quelli che non devono uscire, c'è quelli che devono uscire Andiamo, guardalo, spingere il signorino Mozjovix Guardalo, Gabriele, Mozjovix, non si trolla Ok, ora Mozjovix Andiamo, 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 regà Belli veloci, perché da solo primero alle barre, regà? La lista è leggermente buggata Ok Non c'è Shian No, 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 no Pure te hai saltato il check, Gabriele, mi stavamo seguendo Chi è che hai saltato il check? Pure te, Dani, Moz? Regà, io sono passato vicinissimo al check No, uh, uh, Gabriele, mi ne banna Fuggi che a banna, sui Che tipo di banna vorresti, Gabriele? No, no Allora Tu dallo pure oppressor, mi merito una spinta, così si fa, Dani Così Oh mio Dio, no, regà No, mi sarebbe un aiuto Non ho una trollata in più, non siamo ultimi, eh C'è miseria qua Che qui? Sono 52 Check di parkour, regà Un bronzetto di riace Poi ho preso, pure io devo riprendere il bronzetto di riace Aiuto Eh, scavalca uno Scavalca in un altro Ritmo Quasi ritmo No, equilibrio Eh, sì No, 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 no Chi dà spinto, Regà? Ok Calmi, calmi, calmi Ritmo l'equilibrio Veloce Vali veloci, se sta posizione Uh, che stava, guarda, che stava registrando Esiste davvero il karma Ecco, mi vedi che sei cascato di qua Da seguire gli altri, sì Non si spinge il suino Povero suino Poi si arrabbia Si arrabbia tanto il suino, regà È gentile, però poi si arrabbia Così tanto Devo bannare i cabri 18, regà, purtroppo Va bannato, regà Va bannato Possiamo fare niente Buonasera Andiamo Sicuro? Sì, sì, sì Sì, sì, sì Piano, piano C'è sto io dopo Ok Chiudo Perfetto La freccia indica Qui Sì, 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 sì Uh, meno male che ho dato un colpo di freno io Meno male, meno male, meno male Meno male, superiamo da animozio Piano, piano Andiamo contro Corri, corri, sui Che veicolo abbiamo adesso? Salta Dove? Di qua? Grazie Vi ringrazio, cabri Questo non l'abbiamo operato fino adesso No Nuova macchina mascola? Sì Già mi piace Ok Di qua Non si può tagliare di più Peccato Peccato che tentavamo Un bel sorpassino Di quelli spettacolari summer da uno Quelle cose si complicano Qui si complicano Si complicano Ce lo fa? No Ok Così Delicati Super mega delicati Di qua? Sì Se cascavo di là No, non si poteva passare Ok Da questa parte Da questa parte Drifta, drifta Di qua Ok Ci siamo Perfetto Ok Cori, corri Cori piccola È una coquetta questa Raga Questa se non è Gli darei un nome coquetta Anche se non so come si chiama Ok Di qua No Sì invece Meno male Meno male Pensavo c'era un pezzettino di muro in più Raga Questo sono da piano Credo che sia Bello il mio drift Sì, sì Per di qua Raga Perfetto Meraviglioso Veloce No Sì Non ci voglio credere Che fortuna Che fortuna Non dico solo davanti Vediamo come fa la parte Dani Pure te hai citato? No Di qua bisogna andare Dani? Ma che Che giro hai fatto te? Non lo so Raga Comunque entrambi Abbiamo fatto qualcosa di Di Veramente Strano Sembrava che mi ha colpito qualcuno da dietro Invece no Che strano Molto molto strano No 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 Questa pure abbiamo guidato Sì Sì Questa sì Ci abbiamo fatto la carità stanta Mi ricordo Non mi ricordo No Mi sa che è la prima volta Che la guidiamo In un parkurito Non mi ricordo più niente Assolutamente Nada De nada De nada Sorpasso Ok Che gli è successo No Gli sono incastrati Da macchina Vieni Uh Queste parti Regà Mamma mia Uh Queste sono un po' difficilotte Ah Sì Per questo Queste parti Regà Se entrate in troll Non la finite più Ve lo dico Mamma mia Caduto Sì Ok E poi è pure elettrica Questo è il problema Non si sa quanto dosare il gas Regà Vi giuro Che quella di 20 Era facilissimo Fare queste parti Carino Questa parte La miniatura Un solo Carino Ok Corri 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 Non sobbiamo Ah Questo ce l'abbiamo La Neo Berga Ah Un'altra volta che la guidiamo Senza HSV Eh Si guida meglio Quella HSV Bastava che facevo Una micro Sgasata E andavo a finire Di sotto Salto a posto Bell'agile Molto molto agile Regà Ok Guardate che roba Aspettate regà Stava zanzare Ci voglio credi Non stavo registrando Non c'era Non c'era un zanzare Ma Ma è pieno Regà Ok Perfetto Uh Piano Regà In questi punti Siamo cascati parecchie volte Per andare veloci Drift Ok Registro Si Perfetto Ah guarda pure Qua ci stanno Delle parti Particolari Piano Si Qua ci possiamo buttare Dolcemente Piano Dolci Dolci Perfetto Un po' piano No Piano Ok Minimale Pure queste parti Si può entrare in loop Di troll Ah ok Potevo andare al massimo Cori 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 Però come ripeto Il problema Non è Quelle parti Che Nei parkour Diciamo Capitano spesso Ma sono i veicoli Che un abituato Con un tipo di veicolo Praticamente Ogni volta È differente La sterzata Tutto quanto Regà Ma di qua C'erano i frecci Posso per di qua Sì Qua regà Facciamo Così Aiuto Mi sono messo paura Ah bella la paragon Comunque La macchina Cosa La macchina che dicevo Che somigliava alla paragon È la paragon C'è un'altra tipologia di paragon È facile Questa parte Ok Questa se c'era un rettilineo Si poteva fare tutto insieme O forse si può Non lo so Non lo so Se qualcuno arriva sparato Ok Ci abbiamo il piccolo check Via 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 Proseguiamo Tanti check mancano 45 su 52 Uno Da posto Sì di questa parte Sì Frena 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 Ho l'acqua Siamo vivi Di qua È bella ammortizzata Ria vi giuro Proprio bella Proprio bella Ok E Dicchiato Uh Che caschiamo giù Ok Che hai Questa acqua Un po' Quanto dura Sto parkour No Ci ha messo Il freno Riavo Ho tentato Ma non è possibile E no L'epoca Delle chiamate Ria Basta Ok Perfetto Uh Perché mi ha dato boost Basta da me Basta con le chiamate Che ti arriva il banna Ogni cosa Regà È banna Tutto Terza chiamata È banna Veramente Regà Gabriel Regà Non ci voglio Credo Mi chiamate Per te Sto a fare Una parte Difficile Che mamma mia Regà Regà Io ci perdo La gara Qui È arrivato Dani Ci perdo La gara Ve lo dico Ok Perfetto Nemmeno io Ci vado Matto Gabriel Mamma mia Mamma mia Regà Oh Sto qui Ad osservare Come Come citato Come citato Non ci voglio Crede Non si citato Cascato almeno 5-6 volte No 4 volte Regà Vabbè Prendi Check Sta facendo Perché non hai citato Sì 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 Ma io Che è appena successa Che è appena successa Siamo saliti Su quel tubo Poi siamo saliti Su quell'arancione Che siamo Alterrati bene Siamo andati qua In un secondo Fantastico Meraviglioso Regà Allora Lo cabri 18 Raga Atletico Sbaglia Non ci voglio credere Regà Stanno A tutti Ok Vediamo Il primo che arriva Vince la prima era Il primo che arriva Prima era gratis Quindi Datevi da fare Ok Uuuuh È gasato Chi è Dani Mozzo Riuscite a fermarsi Era la sua La primera Comunque Che stava dietro di me Io devo donare Questa piccola Primera Vai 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 Bravo Dani Mozzo Oh no Capriciotto Ha vinto Ha vinto Capriciotto Ah vai Capriciotto Hai vinto Hai vinto Hai vinto Ha vinto Mi dispiace Dani Però le primere Chi ha vinto Mi dispiace Comunque sia Se vi è piaciuto Questo Parkurito DLC Cur Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello